Innamorati. Li ho incontrati una sera d'estate. Camminavano davanti a me, a braccetto, sostenendosi. Bellissimi, nel loro incedere lento. Chiacchieravano serenamente. Li ho fotografati, a loro insaputa. Come una ladra ho rubato quel momento di tenerezza infinita. Emblematico di una vita vissuta insieme in perfetta armonia. Superandoli li ho guardati, con benevola invidia. Hanno colto il mio sguardo. Ho sorriso loro. Ho sorriso al futuro che era nei miei desideri. Che mai vivrò.